E E te devo dire che poi si respira. l'acqua è marrone Ma però. stamattina alle 6, guarda, le giù, mi stavo a sentire male, oggi mi sa, oggi muoio. C'ero fracico, alle 6:25 ero fracico. Vabbè. Sì, non c'è... Sono chiarissimo male che adesso è la prima delle 7:30 nato.